pensiero mattutino è bello svegliarsi la mattina e aver subito qualcosa cui pensare un pensiero piccolo iniziale frammisto ai sogni della notte che va salendo come il sole all'orizzonte che aumenta a poco a poco il suo calore e risveglia la natura al suo passare ora il pensiero è diventato grande e giunge a te raggiante felice messaggio d'amore